qua, a tutti i lettori, grazie. My name is Jack London. Siete per Zana Bianca o Richiamo Foresta? So che non hai letto nessuno dei due, fai finta per piacere. Zana Bianca o Richiamo Foresta? Dimmi, dimmi caro, dimmi. Non rispondere, se non torniamo, vengono dopo. Zana Bianca o Richiamo Foresta? Zana Bianca. Foresta! Uno. Okay. Stasera nessuno dei due, va bene? Troppo lunghi i romanzi, short story. In bala. Con music, insieme a me, The London Symphony, wait, wait, The Jack London Symphony Band. Delle epifanie e in mezzo a loro in certe occasioni ci sono anche gli altri, i non vagabondi. Successe così per la grande corsa del 97, la corsa all'oro del 97, ve la ricordate? Certo che no. Facciamo due conti, io e Steve capimmo che un'impresa di trasporti avrebbe reso in quell'inverno più di una miniera, investimmo il capitale in slitte e cani da tiro, fu così che comprammo macchia, un male molto, e oltre 60 kg, marrone con l'occhio nero, splendido esemplare di cane da tiro, non avemmo mai occasione di verificarlo, macchia si rifiutò sempre di tirare. Che per un cane da tiro non è il massimo. Ma era bello, Dio, se era bello. E come rubava? Oh. La colazione del Klondike 3B, bean, bacon and bread. Quante colazioni, solo pane e fagioli, perché Macchi aveva trovato subito il deposito della pancetta. E come attaccava Rissa con gli altri cani, li ammazzava così per un non nulla. In quello era un campione, solo quando c'era da lavorare diventava stupido. Un cane lo giudichi e lo capisci da uno sguardo. I cani del canile, per capirsi, anche dopo che li porti a casa da anni, hanno sempre quella faccia che dice ce n'è ancora, non si sa mai. O quei cani timidi, o quelli... Macchi aveva uno sguardo aperto e franco, lo sguardo esprimeva solo uguaglianza, senza fratellanza. Lo sguardo diceva one face, one race, io te uguali, sottinteso, se non tiri la zitta tu perché cazzo vuoi. This morning I was born again and alive shines on my land. I no longer look for heaven in this deathly distant land. Sono nato ancora nel tempo, chiamato l'aurora, ora a piedi, con cuore leggero, mi avvio per libera strada. Chi cucirà il mio sudario in un luogo alto, sia deposta, sia deposta la mia barra. Così che il vento restituisca alla mia patria il mio profumo.